Grazie a tutti. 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 No, ce ne sono. Grazie a tutti. Grazie a tutti. A7. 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 Oh si a me che cazzo me ne freghi Ecco Buon questo sta cosa Oh ma l'MC Mi basti Oh micchio Sai che io non capisco Oh ma era un corradio Non vai non passa Porca di polla Sotto la sua porta Oh ma l'MC è lui che ha lo scarico sotto mi sto godendo da tutto il giorno se guardi va bene manca questo è tutto aperto ero il grifo mi capisco grazie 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 questo arriva grazie grazie cazzo di grazie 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 grazie